Musica Qual è lo slogan di oggi? Di piastrellia Ah ma è vecchio Ah no, ne hanno fatto un altro, ma mi è stato censurato Beh, se è volgare non si può dire Perché con la scopa della Bezzana puliamo le piastrelle, mi hanno fermato Perché era lì scopriamo Piastassone va via Lascia Berardi, la mette in mezzo e poi il gol Gol di Sassuolo Sassuolo, gol di Sassuolo Donna mia, avvio Futuro Juventino È finita Ha vinto il Sassuolo E vai Qual è lo slogan? L'ho già pubblicato oggi È un grande classico Lì mattiamo Lì? Mattiamo Raramente ho avuto così tante certezze Strinciamo su Juve Prego Ma davvero, raramente ho avuto così tante certezze sulla vittoria di una partita del Milan Il Torino è la vittima perfetta per noi Il Torino è la vittima perfetta per noi Il Torino è la vittima perfetta per noi La palla è nel mucchio del lato Il Torino è il Torino Ha segnato al minuto Il solito gol Il calcio d'angolo Il pericolo numero uno Il Torino è la vittima perfetta per noi Finite questo momento Finite questo momento Finite questo momento Allora La classifica Qual è lo slogan? Come ho twittato prima L'abbiamo detto anche a Top Calcio Uno slogan che ha riscosso grandissimo successo Siccome sai che i bergamaschi Abbiamo qua Michela Ovviamente non lei Sono una città di grandi lavoratori Grandi costruttori Grandi costruttori Grandi impresari edili Anche grandi muratori Eccezionalmente questa volta Arriva Gagliari Guardate Gagliari che arriva Eccolo qua Li mattoniamo Li mattoniamo Ma ce l'ho anch'io lo slogan C'è ancora il Milan Molto sicuro di sé quest'oggi Non ci sono possibilità di non vincere questa partita Non ci sono possibilità di non vincere questa partita Non ci sono possibilità di non vincere questa partita Ah male bene Ma che è l'elettro per finire Viglia Pazzetti Go Go Deniz Il tanque E le gole I bergamaschi Il primo mattone l'hanno messo dentro la porta Il primo mattone Gravissimo orrore di menesca Gravissimo Allora Teniamo un gol Non goli Non goli Non goli Sono Fabio Alpisco in questo momento I fischi nei pochi rimasti qui a San Siro Molti avevano già scollato Sentite Forse anche voi Gravissimo orrore di meninycola